A un nuovo gioco! Sei un nuovo gioco! Sei un nuovo gioco! Sei un buon mio amico! Ah! Che fai adesso! Stai a fare la moia! E' un gioco, è un gioco, è un gioco E vuoi che parla, io gli dice C'è un gioco, vuoi che fila Gondoliere Sì, un gondoliere Ciccio amico, testa grossa Vicky Freddi a Gambon, gondoliere Guarda che roba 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 Guarda che roba